Il servizio territoriale della UIL ha stilato una classifica delle città italiane relativamente ai costi della tassa sui rifiuti. Per quanto riguarda la Calabria, secondo l'analisi annuale condotta dalla sigla sindacale, la città di Crotone è la più cara con un costo medio di 476 euro l'anno a famiglia, posizione quella di Crotone che resta in vetta anche a livello nazionale. La città pitagorica infatti è seconda in classifica e viene anticipata solo da Trapani, città siciliana, con 494 euro. Nella classifica della tassa dei rifiuti più costosa seguono Benevento con 472 euro, Agrigento 470 euro, Reggio Calabria 461 euro, Cagliari 458 euro, Salerno e Asti 455 euro, Messina 450 euro e Napoli 442 euro. La top 10 delle città meno costose registra invece Potenza 133 euro l'anno a famiglia, Novara 164 euro, Belluno 170 euro, a Macerata 179 euro, a Brescia 184 euro, Vercelli 183 euro, Ascoli Piceno 186 euro, Pordenone 188 euro, Vibo Valencia 190 euro, Fermo 191 euro. Per quanto riguarda le città metropolitane, la Calabria conquista un altro primato. Reggio Calabria infatti con 461 euro all'anno la città metropolitana a pesare di più sulle famiglie. La seguono con 458 euro a Cagliari, con 450 euro a Messina, 442 euro a Napoli, 403 euro a Catania, 371 euro a Genova, 355 euro a Bari, 336 euro a Milano, 329 euro a Torino, 322 euro a Roma, 304 euro a Venezia, 282 euro a Palermo, 249 euro a Firenze e 228 euro a Bologna.